che si tortisce addosso, c'è la Valentina che si caga addosso, zoomata sulla coraggiosa di Lecco, non parte negli attacchi di panico, siamo a 5.000 metri d'altezza, la Valentina si sta cagando sotto, non sento fin là, aspetta che lo chiamo, fermi però cazzo, cazzo, no no, vieni di fermare, ti comandi testa, un buonino è là, e c'è dolce sci, ai capelli dai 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 dai